Buonasera a tutti, con tutto il mio cuore io vi accolgo in questa libreria, in questa stanza e sono molto felice di condividere questo argomento del karma con voi. In 5 minuti io mi presento, magari qualche persone mi conoscono già. Io mi chiamo Alain Contaret, sono nato in Francia e faccio parte della tradizione Essena che è sempre vivente e attiva. Vi spiegherò un po' qualche minuti di che cosa si tratta realmente la tradizione Essena. Ho cominciato il mio percorso, diciamo, con le arti marziali, avendo già dentro di me questa voglia di ritrovare la mia tradizione. Sono nato in una famiglia cattolica, ma avevo un'altra vita all'interno che finalmente ho dato la possibilità a questa vita interiore di esprimersi dopo i 18 anni, diciamo. Dunque la tradizione Essena è proprio la mia cultura e sono felice in Italia di condividere il suo insegnamento, la sua saggezza, le sue pratiche che hanno dei collegamenti con tutte le culture del mondo. Ci sono l'arte del movimento esseno che si assomiglia al Qigong, al yoga dei faraoni, c'è i canti, cerimonie, rituali, le danze, c'è tutto per tutta la vita quotidiana, come accogliere un'anima, come accompagnare un'anima dopo la morte, eccetera. È proprio una cultura, è proprio anche una civiltà che è venuta sulla terra non soltanto all'epoca di Gesù, ma a tutte le epoche. E quando parliamo di Pitagora, di Orfeo, di Krishna, di Lao Tzu, eccetera, tutti questi grandissimi saggi maestri che hanno portato la vita, la saggezza sulla terra, si tratta della tradizione essena, significa di una stirpe dei maestri che hanno come compito di alzare il livello di coscienza dell'umanità e soprattutto di dimostrare realmente la via della liberazione, la via della risurrezione, la via dell'illuminazione sulla terra. È sulla terra che realmente facciamo il nostro percorso e non nell'aldilà. Nell'aldilà raccogliamo ciò che abbiamo seminato. L'argomento del karma non è facile a trattare perché non è un argomento che fa parte della cultura occidentale. Grazie al buddismo, grazie all'induismo, l'Occidente ha avuto accesso a questa scienza molto particolare del karma, significa di una legge che dice che tutto ciò che seminiamo lo raccogliamo. Evidentemente questa legge non è limitata a questa è una base fondamentale, ma è molto più vasta e comprende la nostra vita sulla terra, ma anche la nostra vita nell'aldilà, nei mondi sottili. Comprende anche diverse leggi che sono attorno di questa legge del karma, come la legge dell'incarnazione, della reincarnazione anche, eccetera. All'inizio magari sarà un po' per voi, come dire, un po' confuso, perché io andrò a destra, a sinistra, creando un quadro per voi, un quadro di comprensione, perché è una legge in realtà cosmica e che non è facile a noi esseri umani a capire con il nostro intelletto e soprattutto con l'educazione che abbiamo ricevuto, l'educazione sia sociale ma anche l'educazione religiosa, senza giudicare niente. Ecco, io proverò lentamente, molto progressivamente, di andare verso una comprensione molto più larga della vita affinché che il vostro intelletto si apre a questa legge che è fondamentale per la nostra vita. Spesso la gente, quando si tratta del karma, pensa a qualcosa di negativo. Per esempio, ho avuto un accidente, per esempio, è il mio karma. E questa parola karma è neutro in realtà. È il bene e anche il meno bene, diciamo. Ciò che è piacevole e meno piacevole. Il karma è le due. A partire dal momento pensiamo, pronunciamo delle parole, facciamo degli atti con i nostri comportamenti, è come seminare qualcosa, è come seminare un seme. E come la legge dell'agricoltura, ciò che abbiamo seminato, evidentemente lo raccogliamo. Se ciò che è seminato era positivo, raccogliamo qualcosa di positivo. E se era piuttosto verso la negatività, allora lo raccogliamo anche.
Questo è facile di capire. E anche nella civiltà occidentale questa legge è conosciuta, lo sappiamo bene, che se facciamo dei problemi anche sociali, c'è la giustizia, c'è una legge che viene. Noi umani, la nostra difficoltà è che siamo alla frontiera dei due mondi, del mondo invisibile e del mondo visibile. Vi spiegherò che cosa significa. La legge del karma è fondamentale perché è una legge che ci responsabilizza. Non è mai una legge di punizione come è più o meno visto dalla maggioranza. Non è una legge di punizione, neanche una legge di, come si dice, di regalare a qualcuno un buon atto. È una legge di responsabilizzazione, significa di prendere coscienza di ciò che facciamo. La legge del karma entra in azione per questo. Che ci facciamo qualcosa di male o di bene, la legge del karma lo conscientizza, ci lo fa conscientizzare. E questo che è molto importante, perché ciò che manca nella nostra vita quotidiana è la coscienza. Se siamo onesti, spesso pensiamo, pronunciamo delle parole, ci muoviamo, facciamo delle atti, delle azioni, ma più o meno inconscientemente, come se qualcosa è dentro di noi e che ci fa muovere. È l'arte di vivere che hanno portato tutti i maestri, tutti i saggi iniziati, e di arrivare a vivere coscientemente tutto ciò che abbiamo nella testa, nel cuore, nella volontà e come le azioni, che tutto sia cosciente. Perché? Perché è molto importante di sviluppare la coscienza di ciò che arriva dentro di noi e di ciò che esce di noi. Per spiegare meglio ciò che io faccio sempre quando io tratto di questo argomento, il karma, io prendo un esempio che fa capire tutto, perché in realtà non è facile di capire. Prendo l'esempio dell'abitudine. Tutti noi abbiamo delle abitudini e un'abitudine è sempre incosciente. Al contrario, una disciplina, che è un'abitudine, ma diciamo una disciplina è sempre cosciente perché l'abbiamo scelto. Un'abitudine viene, ma è sempre incosciente e spesso abbiamo diverse abitudini, sia mentali o comportamentali, che sono incoscienti e che in realtà sono creatori della nostra vita. E il karma, spesso quando abbiamo il riscontro della vita, dunque il karma, non capiamo perché viviamo tale situazione, incontriamo tale persona, perché viviamo tale situazione all'interno e all'esterno. Perché la maggior parte delle cose che facciamo, pronunciamo e pensiamo è incosciente. Ma cosciente o incosciente, la legge dell'incarnazione esiste. Significa che a un momento si incarna ciò che siamo realmente. Prendo qualcuno, per esempio, che fuma senza giudicare nessuno. Io potrei prendere qualcuno che beve molto alcol o che ha qualsiasi abitudine. Comincia per un ritmo. Qualsiasi cosa che facciamo sulla terra, visto che siamo incarnati, comincia per un ritmo. Per esempio una sigaretta, 2, 3, una volta a settimana o al mese, eccetera. Questo ritmo si mette in azione inconscientemente. Il ritmo sappiamo bene che è la base della vita, la base della musica, il ritmo. Abbiamo noi nella nostra vita bisogno di un ritmo. Sia è incosciente, sia un sistema ce lo imporre, oppure è noi che scegliamo un ritmo. È possibile. Dunque tutto comincia per un ritmo. Se la persona continua, persiste, per esempio, incoscientemente, il ritmo diventa un'abitudine. Che cosa significa? Significa che il ritmo, l'abitudine, comincia a fare parte della vita della persona. Comincia a unirsi
alla vita della persona. A questo punto è possibile di uscire di qualsiasi abitudine, perché sono le nostre abitudini spesso incoscienti che creano dopo il karma. Dunque, questa conferenza, questo incontro, io la voglio anche come un lavoro anche di prevenzione. Possiamo anche prevenire le cose se sviluppiamo la coscienza. Se la persona continua, persiste, le abitudini creano delle immagini oniriche e la persona non è realmente lei che prende l'abitudine, per esempio la sigaretta, ma obbedisce a delle immagini che sono nella sua testa, nella sua mente, l'abitudine. E se continua, allora può diventare problematica. Significa che le immagini diventano delle suggestioni e la persona, qualsiasi abitudine, obbedisce a delle suggestioni. E spesso, se siamo onesti, possiamo sentire come delle voci, qualcosa che ci dà un ordine e noi lo facciamo. E come è possibile? Come l'ho accennato prima, la difficoltà noi esseri umani è che siamo alla frontiera dei mondi visibili, del mondo visibile e dei mondi invisibili. E tutto ciò che esiste sulla Terra, tutto ciò che si incarna nel visibile, esiste prima nell'invisibile. E questa è fondamentale per la legge del karma. Significa che se vogliamo trasformare qualsiasi cosa nella nostra vita, individuale o collettiva, si deve trasformare prima nei mondi sottili. Se no sarà soltanto la superficie e ricomincerà sempre più forte, come una malattia, per esempio. Lo sapete, la malattia, se è corretto, guarito soltanto la superficie, torna e può tornare più forte. Invece se è guarito più in su, per esempio, nell'aldilà, allora può essere un bel percentuale che non torna. Dunque tutto ciò che facciamo, tutto ciò che accade sulla Terra, sul piano fisico, proviene dal mondo invisibile, il nostro mondo invisibile. Com'è la struttura dell'essere umano? Quando pensiamo, sentiamo e desideriamo, lo facciamo nell'invisibile. Nessuno ha visto un pensiero, nessuno ha visto un'emozione, un sentimento, nessuno ha visto un desiderio. Ciò che arriviamo a vedere è l'azione, significa il risultato di ciò che era già attivo nell'invisibile. E questo è molto importante anche di capire come noi funzioniamo e perché esistono sulla Terra tali situazioni. Se c'è la guerra sulla Terra è perché la guerra esiste nell'invisibile. Se non c'è la pace è perché la pace non esiste nell'invisibile. Sembra semplice, è semplice in realtà, ma non è facile di mettere in azione questa legge dell'incarnazione. Allora, realmente la coscienza. Allora la persona che obbedisce a delle suggestioni, com'è possibile? È perché noi non siamo da soli nel cosmo, non siamo da soli nell'universo, nel creato. C'è il mondo materiale, dove siamo, poi ci sono i mondi spirituali e poi i mondi divini. E noi siamo collegati strettamente ai mondi spirituali che gestiscono la nostra vita. Per esempio, così potete capire molto meglio, qualcuno che ha un'abitudine così, non so come si dice, all'interno della sua vita, qualcuno che fuma e che obbedisce a delle suggestioni, non può uscire di questa abitudine perché è collegato a tutte le persone che fumano, per esempio. E sapete che nel mondo invisibile si crea delle forme pensieri. Quando delle stesse persone pensano o facciamo la stessa cosa, nel mondo invisibile si crea l'unità di questi
persone, di questi pensieri, atti, eccetera, che si chiamano nella scienza iniziatica egregore, significa una forma pensiero, ma questa forma pensiero è vivente, diventa un essere vivente che vuole continuare a vivere. E più le persone continuano la loro abitudine comune, più è nutrito questa forma pensiero che poi forza le persone a continuare e prova di trovare altre persone. Questa è la ragione che a partire dal momento che vogliamo uscire di qualsiasi abitudine, vediamo che è difficile, perché è come confrontarsi a dei centinaia o di migliaia di persone, confrontarsi a questo essere, questo egregore, questa forma pensiero che in realtà è molto più potente che una persona, visto che è nutrito da tantissime persone. Esistono anche nella civiltà umana, anche nel commercio, delle persone che conoscono una parte di questa scienza e che sviluppano la loro azienda così. Per esempio, se andiamo, io non do un nome, ma andiamo in un supermercato, il fatto di andare nello supermercato nutre l'egregore del supermercato. E spesso, quando decidiamo, io compro 2 prodotti e esciamo con il carrello pieno, è perché questo egregore che ha sistemato tutto all'interno tramite le persone che lavorano, tutto è fatto affinché entriamo nel suo desiderio che il carrello sia pieno. Perché tutto che accade viene dall'invisibile. E noi che pensiamo senza sosta, noi che siamo quasi sempre nelle emozioni, i sentimenti, eccetera, noi che desideriamo sempre, creiamo il nostro futuro così, creiamo il mondo spirituale. Il mondo spirituale è l'essere umano che l'ha creato, con i suoi pensieri, sentimenti, desideri. E poi abbiamo il risultato. Dunque si vede già che la legge della responsabilità è molto importante. E dunque quando pensiamo, quando pronunciamo una parola, quando facciamo un atto, ci mettiamo incoscientemente, perché non siamo istruiti così, non fa parte della nostra educazione sociale a scuola. Ci mettiamo in connessione con dei mondi spirituali, con delle intelligenze spirituali, senza saperlo. E dunque quando vedono che qualcuno ha un'abitudine, si avvicinano. E quando qualcuno obbedisce a delle suggestioni, possiamo realmente parlare di possessione. La possessione non è di avere dentro di sé un diavolo, eccetera. A partire dal momento che facciamo qualcosa incoscientemente, significa che siamo possessati da un'intelligenza sottile, che ha un motivo delle sue, sfide che vuole vivere e vivere tramite l'essere umano. Ma non è colpa sua, è noi che attiriamo degli spiriti, dei geni, delle egregore, che attiriamo e che finiamo ci mettiamo in affinità con loro. La persona, per esempio, che obbedisce a delle suggestioni, ha come fatto incoscientemente un patto, si chiama anche un'alleanza. E dunque è difficile, perché se prende la decisione di ok, adesso mi fermo, l'egregore non vuole, gli spiriti, i geni non vogliono, perché dicono no, tu hai fatto questa, tu ci appartieni. Oppure bisogna di conoscere sia dei rituali, delle cerimonie o delle pratiche affinché di arrivare non a buttare via, significa di fare la guerra serve a niente, ma di dialogare, di arrivare a dialogare con questi spiriti, queste intelligenze. Lo so che non è per forza facile di accettare che attorno a noi ci sono dei spiriti, degli esseri invisibili, ma se siamo onesti, lo sentiamo qualche volta. Perché quando andiamo a letto, quando andiamo a dormire, dove andiamo? Nell'aldilà, andiamo nei mondi invisibili,
ma il nostro mondo invisibile, personale prima di tutto, e incontriamo realmente la propria vita, ciò che è all'origine del nostro quotidiano fisico. Dunque i sogni, per esempio, sono la prova dei mondi sottili, è la prova che sono abitati. Quando facciamo un incubo, non lo so se tutti voi avete già fatto degli incubi, l'ho già fatto quando stavo molto più giovane, in realtà abbiamo incontrato degli esseri, degli esseri non piacevoli, a causa di sia l'ambiente familiare, l'ambiente di ciò che facciamo, eccetera. Ma qualsiasi cosa che incontriamo fisicamente o sottilmente corrisponde alla nostra vita. È impossibile di incontrare qualcosa che non fa parte della propria vita. Come vi ho accennato prima, la legge del karma, attorno c'è tantissime leggi anche a capire. La legge di affinità, per esempio, dunque pensiamo, pronunciamo, facciamo qualcosa, entra in affinità con dei mondi, dei spiriti. Poi c'è la legge della registrazione. Significa che qualsiasi cosa che facciamo si registra. Il karma esiste perché c'è la legge della registrazione. Niente si perde da un giorno all'altro, da una vita oppure a un'altra. Niente si perde, se no non c'era un senso. La legge del karma ha un senso perché conserva a memoria tutto ciò che pensiamo, sentiamo, pronunciamo e facciamo. La legge della registrazione. Evidentemente, quando si tratta del karma, si tratta anche della reincarnazione. Non so se per voi è un concetto acquisito, ma la legge della reincarnazione, anche se non fa parte della tradizione spirituale religiosa dell'Europa, è una legge naturale che noi viviamo tutti i giorni. Quando andiamo a letto è come morire in realtà. Quando ci svegliamo la mattina è come nascere o rinascere. È la stessa legge, soltanto un più piccolo. È lo stesso ciclo, ma un più piccolo, che tra la morte e dormire niente differenza, è la stessa cosa. Il sonno e la morte, in realtà. Soltanto che torniamo il giorno dopo e torniamo con la memoria del giorno precedente, che fa che possiamo avere un seguito. E se abbiamo fatto qualcosa che non è troppo bene il giorno prima, è possibile anche di avere un riscontro della vita il giorno dopo, una settimana dopo, un mese dopo, un anno dopo o la vita dopo, perché c'è la legge della registrazione. E soltanto questa legge ci può aiutare a responsabilizzarsi sapendo che tutto si registra. Tutto è registrato. La memoria. Il karma funziona con la memoria della nostra vita intera, esteriore e soprattutto interiore. Allora, tornando a questo personaggio che fuma, tra virgolette, come l'ho detto, può essere un'altra abitudine. Se vuole uscire, è possibile, ma se fa la guerra all'abitudine, perderà la guerra. Oppure di avere una problematica che risveglia la volontà di fermarsi, ma se no, fare la guerra è come fare la guerra a se stesso. Perché? Perché a partire del momento où l'abitudine è diventato come una suggestione delle immagini oriniche, fa parte della struttura psicologica e fisica della persona. Se diciamo a qualcuno di uscire di un'abitudine, non vuole perché? Perché è come maltrattare la persona, perché fa parte della sua identità, tale che è incarnato questa abitudine. Allora, per evitare dei karma futuro, per essere nella prevenzione, c'è una tecnica. La tecnica non significa facile. Se abbiamo la potenzialità di creare delle abitudini, anche se incoscientemente, abbiamo
anche la potenzialità di mettere in azione delle discipline. E come l'ho detto prima, la disciplina è un atto cosciente, dunque responsabile. L'abitudine, qualsiasi abitudine, è incosciente. Due cose realmente all'opposto. Sia scegliamo la via dell'incoscienza, sia scegliamo la via della coscienza, che è più difficile, ma che ci responsabilizza e con quale ritroviamo la nostra dignità. La dignità non è per forza di essere perfetto in tutto, ma di sentirsi responsabile dei nostri pensieri, parole, desideri e atti. Allora se qualcuno, per esempio, vuole uscire di fumare, prova a creare un'altra abitudine, ma un'abitudine che entrerà all'opposto dell'altro, di lanciare coscientemente un'altra abitudine, continuando la prima, affinché i mondi sottili non siano avvertiti troppo presto, se no subito arrivano e la persona è a terra. Dunque, creando un'altra abitudine, cominciando con un ritmo. Un ritmo può essere, la persona decide di fare una camminata o di respirare, eccetera, eccetera. Un ritmo una volta al giorno, a settimana, eccetera. Poi la persona può aumentare il ritmo e di continuare affinché le leggi cominciano a mettersi in azione. Allora diventerà un'abitudine. A questo punto non è ancora sufficiente, ma diventerà già un'abitudine, continuando l'altro. In realtà già, se la seconda è già un'abitudine, la persona fumerà meno, naturalmente. L'arte è che l'altra abitudine deve essere un piacere. È il piacere che fa che si incarnano le cose sulla terra. Se qualcuno non ci fa piacere, noi lo buttiamo via. Dunque la seconda abitudine deve farsi piacere, ma non soltanto a noi, al corpo soprattutto. Il corpo deve essere contento della seconda abitudine, eccetera. Se la persona persiste coscientemente, con un aiuto o no, persiste, allora questa abitudine si metterà in connessione con tutte le persone che hanno anche la stessa abitudine. Per esempio, se decide di fare una passeggiata nella foresta, si metterà in connessione con tutte le persone che amano questa attività. E questa attività pulisce i polmoni, lo sappiamo bene, nelle montagne, l'aria pura, eccetera. E si metterà in contatto anche con l'egregore di questa attività, camminare nella natura. E riceverà l'aiuto di tante persone senza saperlo. E anche le altre persone non sanno che stanno aiutando qualcuno, perché si è messo in connessione grazie alla sua perseveranza. E dunque, a questo punto, l'abitudine genera anche delle immagini oniriche, e quando l'immagine della foresta, dell'aria pura, della montagna verrà nella sua testa, allora questa genera la voglia di andare di fare la passeggiata. Poi diventerà anche una suggestione, ma questa suggestione sarà molto bella e aiuterà la persona a rimanere nella disciplina scelta e naturalmente l'altra comincerà a andare via e a un punto la persona potrà realmente, senza fare guerra, adesso mi fermo con la prima. Sarà più facile, perché avrà creato un'altra abitudine e avrà un egregore che potrà mettersi all'opposto, confrontarsi all'altro egregore. Questo è molto importante. Qualsiasi trasformazione che vogliamo nella nostra vita, dobbiamo avere delle alleanze. Non è che l'essere umano è debole, ma
non siamo da soli. Dunque bisogna di avere delle alleanze coscientemente per vincere altre alleanze che abbiamo fatto incoscientemente. Non so se per voi è chiaro. Questa mostra come si incarnano nella vita tante cose incoscientemente. Ciò che vi dico stasera è piccolo, evidentemente un'ora e mezza non posso parlare della legge del karma. È tale vasta, prende la vita intera. Io do soltanto come delle scintille che permettono una nuova comprensione della vita, e delle comprensioni che potete verificare. Se non potete verificare un insegnamento, una saggezza nella vita quotidiana concreta, nella natura che è reale, che è la realtà, significa che la saggezza non è bene. A partire dal momento che si può verificare nella vita quotidiana le stesse leggi, oppure di confrontare la saggezza alla realtà, e la realtà è la terra, la realtà è la natura, la realtà è il nostro corpo, la nostra protezione, allora possiamo andare avanti. Se una saggezza ci mette nelle stelle e basta, è meglio di andare via. Perché? Perché noi siamo incarnati e la nostra forza è il nostro corpo fisico, che è sempre messo da parte, sia con la civiltà, il sistema, che non prende in conto il corpo, ma anche delle correnti religiose hanno anche sbagliato rispetto al corpo, come tanti santi del Medioevo, che volevano andare verso il Padre, i misteri dell'aldilà, buttando via i misteri del corpo, della madre terra, eccetera, e hanno fatto tanti problemi a loro già e ai loro discepoli. Dunque la forza dell'essere umano in realtà è il corpo. Perché? Perché il corpo è perfetto. La malattia è noi che lo generiamo, ma se no è perfetto il corpo. Qualsiasi corpo che abbiamo, qualsiasi forma che ha oggi, è perfetto. Sempre in armonia, perfettamente in armonia con il cosmo, con la natura, con la vita. Sempre, sempre. La fedeltà 100% l'abbiamo del corpo. Se lui lo sentiamo qualche volta debole, è perché noi lo mettiamo in una debolezza. Il corpo è la sintesi del cosmo. E questa non è una parola nelle stelle. C'è una scienza che non posso sviluppare stasera, ma c'è diverse scienze iniziatiche che spiegano perché il corpo è la sintesi del cosmo, di tutto ciò che esiste. Il corpo fisico è la nostra fortezza. È tramite lui che facciamo tutto e che tutto si può incarnare. Ci sono nei mondi invisibili delle intelligenze che cercano a entrare sulla terra tramite l'umano, incosciente, perché lo possono fare soltanto tramite il corpo umano. Ma anche la luce lo vuole anche, entrare sulla terra tramite delle persone coscienti invece, perché la luce non si impone, non si impone mai. Dunque vediamo che il nostro posto, che non è facile a tenere, è importante. Dunque la legge di responsabilità. La responsabilità. Adesso, poi alla fine ci sarà qualche domanda. Se avete delle domande non c'è problema. Adesso io vorrei parlare un po' più avanti di questa parola karma. Karma. Spesso si parla del karma individuale, ma ci sono diversi tipi di karma. Prima di tutto, quando noi nasciamo, arriviamo sulla terra, prima di tutto siamo un essere umano. Al di là del sesso, della razza, della famiglia, siamo prima di tutto un essere umano. E dunque prendiamo il karma mondiale. Per la legge del karma,
qualsiasi cosa che fa l'umanità è anche la nostra responsabilità, perché non siamo isolati, siamo un insieme, siamo un'unità. Poi nasciamo in una nazione e non è per caso, e prendiamo il karma anche della nazione. Nasciamo da una famiglia, prendiamo il karma della famiglia e poi c'è il karma individuale. Dunque c'è 4 karma a gestire. E se voi mi dite, ah ma non è giusto il karma della nazione, eccetera, le leggi cosmiche, il mondo divino, le leggi cosmiche, le grandissime intelligenze che gestiscono queste leggi, non guardano le cose come noi le guardiamo. Per esempio, quando un governo, qualsiasi governo, prende una decisione, per loro è tutto il popolo che ha preso la decisione. È vero che un governo, quando si esprime, come parla? Parla, per esempio, la Francia decide, e anche se nessuno è d'accordo, l'Italia decide che, Roma decide che, e anche se la maggioranza non è d'accordo, perché in realtà la testa del paese, come dire, è responsabile dell'insieme, rappresenta l'insieme. E se si sbaglia, tutto l'insieme si sbaglia anche. Lo so che non è un discorso alla moda, ma le cose funzionano così. Quando un governo si esprime, quando un comune, un sindaco per esempio, si esprime al nome della città intera. Un presidente, qualsiasi presidente, si esprime al nome del popolo, d'accordo o non d'accordo. Allora la legge, quando andiamo via nell'aldilà, che cosa guardano le intelligenze? Guardano a chi apparteniamo. E le leggi del karma si poggiano anche su questa. Se noi diciamo, ah io ho un maestro per esempio, e se loro vedono che finalmente siamo collegati a una bandiera precisa, per loro è questa. Perché c'è la grande legge di responsabilità. E come noi, per il mondo invisibile, siamo ambasciatori. Ognuno di noi è un ambasciatore, un rappresentante della razza umana, per loro. Sia un presidente o qualcuno che lavora nella fattoria, qualsiasi, tra virgolette, livello sociale, siamo tutti noi ugualmente rappresentanti della razza umana. Significa che siamo responsabili di tutto ciò che fa la razza umana. È un po' duro, ma se siamo onesti, vediamo che in realtà le cose funzionano così. Dunque, il karma mondiale, il karma della nazione, il karma della famiglia e il karma individuale. Se accettiamo che niente arriva da caso, se siamo nel tale famiglia, con tali genitori, tale nazione che ha il proprio karma, eccetera, non è per caso. E non dimentichiamo che nelle vite precedenti magari siamo responsabili del futuro, come oggi siamo responsabili delle generazioni future, che in realtà saranno noi. Quando diciamo dobbiamo fare attenzione alla pianeta perché dobbiamo pensare alle generazioni future, tante persone suggono perché dicono ah ma io penso a me stesso eccetera, perché non credono per forza alla reincarnazione, ma in realtà le generazioni future sono noi. Quando torniamo, dunque vediamo che quando hanno ritirato la legge della reincarnazione nel loro insegnamento, le religioni ufficiali hanno fatto un danno straordinario nell'educazione delle persone alla vita. E in realtà il fatto di fare attenzione al futuro
e come fare attenzione a se stesso quando torniamo in realtà. E questo è molto importante. Dunque il karma, che come lo ripeto non è facile a trattare, prende in conto soprattutto i mondi invisibili. Siamo sempre con dei mondi e delle intelligenze attorno a noi, se no niente si capisce rispetto a tutto ciò che accade sulla Terra. Se non esistono delle condizioni, per esempio, per la pace sulla Terra, e perché non esistono neanche nel mondo invisibile, perché è facile di parlare della pace, fa venire tante adesioni, fa, crea, una visione un po' speciale rispetto alle persone che pronunciano questa parola. Tante associazioni, religioni e anche governi parlano della pace, ma per continuare la guerra. Perché la pace non esiste, non è nutrito nel mondo invisibile. E le persone che pronunciano questa parola, per fare un esempio, non si mettono a servizio della pace, continuano a servire le interessi. Possiamo dire giustamente che le risposte a tantissime domande, perché la vita è così, perché c'è la guerra, perché c'è tanti conflitti, in realtà le risposte sono semplici. La difficoltà è di essere sincero, di essere onesto con noi stessi, con ciò che vogliamo. Se la maggioranza vuole la pace, allora basta di creare le condizioni affinché le leggi della pace entrano in azione. Se no possiamo pronunciare la parola pace come una mantra tutta la giornata e nel mondo invisibile la guerra aumenta. Sono delle abitudini che l'umanità, dunque noi, prendiamo senza sosta, di non prendere in conto che esistono dei mondi invisibili e che tutto ciò che accade nella nostra vita esiste prima nel mondo invisibile. Questo è fondamentale, di rimettere nell'educazione, di rimettere nella nostra vita l'esistenza dei mondi sottili, ma anche l'esistenza degli esseri viventi, delle intelligenze viventi, che anche hanno il loro compito, che hanno il loro desiderio e che cercano sempre a entrare tramite una porta o un'altra, dunque un essere umano, per incarnare degli obiettivi che non sono per forza in armonia con il regno umano e l'armonia della terra e anche cosmica. Tutte le religioni hanno parlato di questi esseri, che ci sono delle intelligenze che hanno degli interessi. Perché? Perché il corpo umano, tanti esseri nel mondo sottili sono nella gelosia rispetto al corpo umano, che è il tesoro dei tesori. E se non facciamo attenzione, lo mettiamo al servizio dei mondi che poi disturbano la nostra vita, prima, e che possono anche disturbare gli altri. Un dittatore e qualcuno sono delle persone meno liberi. Sono dei schiavi e dittatori. Fanno la volontà di tante suggestioni, tanti esseri viventi dei mondi che hanno riuscito a prendere qualcuno di forte, evidentemente, e che ha la capacità di incarnare la loro volontà distruttrice, che distrugge tutto. Invece degli esseri più divini, come gli angeli, per esempio, che non appartengono al mondo spirituale, ma al mondo divino, anche loro cercano di entrare
dentro delle persone. Ma per un altro compito, l'essere umano non è libero. Questa, ogni volta che lo dico, c'è gli occhi che si aprono davanti a me. La libertà come noi lo pensiamo non esiste e non esisterà mai. Sia siamo a servizio di un tipo di mondi, sia siamo al servizio di un altro tipo di mondi, ma siamo sempre a servizio. L'essere umano è stato creato, dunque noi, per essere a servizio. A noi di scegliere quali mondi che vogliamo servire, quali gli obiettivi che vogliamo incarnare. E questo è importante. La libertà, la legge della responsabilità, della libertà, non è ciò che noi pensiamo. La nostra libertà è nella scelta. L'essere umano ha la grande libertà di scegliere, ma dopo la scelta fatta, coscientemente o incoscientemente, c'è altre leggi che si mettono in azione e siamo a servizio della scelta. Siamo a Perugia, se io voglio andare a Firenze e che io mi sbaglio e prendo il treno per Siena, per esempio, la scelta era prima. Dopo, quando il treno è lanciato, è lanciato. Possiamo scendere prima, ma poi c'è la perdita del tempo, perdiamo tempo, energia, eccetera, soldi. Questo è il karma. Il karma della scelta. La nostra libertà a noi, esseri umani, è la scelta. Dopo, sono le leggi che si mettono in azione e non possiamo fare niente quasi contro le leggi. Se qualcuno si trova, come dire, su un grattacielo e decide di saltare, è possibile di farlo. La sua libertà è prima, dopo non c'è più libertà. C'è la legge della gravità che si mette in azione e che in realtà era già sempre presente. E si mette in azione, diciamo, nella vita della persona. E allora la persona non può fare niente. La difficoltà di questa legge del karma, questa legge di responsabilità, è che noi umani viviamo nel mondo où tutto è possibile. Il tutto possibile. Già nei pensieri, mentalmente, posso fare tutto ciò che vogliamo. Poi la realtà ci rimette a posto, evidentemente. Possiamo sognare come colui che negli Stati Uniti, una storia che è vera, qualcuno che amava molto Superman, conoscete Superman? E voleva fare come lui. E ha provato, il problema è che non era Superman. E poi la storia è la storia. Noi viviamo nel tutto possibile, significa che in realtà noi possiamo fare tutto, se lo vogliamo. Ma abbiamo già una saggezza, un istinto che ci avvertisce se realmente ci sbagliamo. Poi ci sono delle leggi, ma lo ripeto, è possibile di fare tutto. Come dire, tutto è possibile in potenzialità. Poi le leggi permettono o no. Per esempio, se lo volete voi potete uscire dalla conferenza adesso. Sì, è vero. E perché non lo fate? Dunque, tutto deve essere cosciente. Possiamo domani prendere il portafoglio e buttare i soldi nella strada, ma non lo facciamo perché sappiamo che abbiamo bisogno di soldi. In realtà è possibile, non so se siete d'accordo con me, è possibile di farlo. È possibile di prendere la prima persona e di dare un colpo. Tutto è possibile, ma c'è una saggezza dentro di noi che già ci aiuta a non fare tutto ciò che passa tramite la testa. E la libertà non è di fare tutto ciò che abbiamo nei desideri, nel sentire e nella mente, se no sarebbe un caos. E forse saremmo già tutti morti. Dunque, quando si tratta realmente del karma, si tratta della responsabilità dell'essere umano. Tu pensi
tu parli, tu desideri, tu fai e c'è il riscontro. E questo riscontro è collegato a altre leggi. Lo ripeto, la registrazione, tutto si registra, la memoria. Quando passiamo da una vita a un'altra, noi lasciamo la memoria di tutto ciò che abbiamo fatto e la ritroviamo. E la memoria diventa, come dire, una materia di base del nostro futuro corpo e anche dei nostri corpi sottili. La memoria è la materia prima della prossima incarnazione. E quando troviamo gli esseri con cui avevamo un patto o delle alleanze, un'affinità, noi li ritroviamo anche. Loro vivono nel mondo sottile, dunque loro la morte non esiste, dunque ci aspettano. E il nostro corpo, eccetera, è fatto con la memoria delle vite precedenti. Questa è molto, molto importante. Facendo un parentesi, qual è la differenza tra il karma e il dharma? Conoscete questa parola? Il dharma. Nella tradizione Sena si studia molto anche l'insegnamento di Buddha, di Sakyamuni, che è un maestro esseno dell'India, che ha rinnovato l'insegnamento di Krishna, di Rama, per la sua epoca. Lui ha insegnato la grande via del mezzo, dunque la via del Dharma. E la via del Dharma, o la via della risurrezione, come l'ha chiamato il maestro esseno Gesù, lo stesso insegnamento, soltanto che Gesù l'ha portato un po' più alto. È che la legge del karma è in affinità con questa legge della samsara, che ha chiamato così. Significa che ogni volta che torniamo sulla terra rifacciamo le stesse cose, le stesse errori più o meno, perdiamo la memoria di ciò che avevo lavorato prima. Invece qualcuno che decide coscientemente con disciplina, con determinazione di evolvere, allora entra in un'altra legge, la legge del Dharma, che fa che da una vita all'altra conserva la memoria di ciò che ha fatto prima e da lì si può proseguire il percorso iniziatico fino alla grande liberazione, la grande rinascita alla luce, la grande risurrezione, come l'ha chiamato Gesù, la grande liberazione. Dunque la differenza è questa. C'è una via che è un cerchio e nasciamo, moriamo, nasciamo, moriamo, eccetera, eccetera. La via del Dharma o della risurrezione è una spirale ascendente. Significa che dove abbiamo lasciato il lavoro lo riprendiamo. Questa lo facciamo tutti i giorni. Da un punto di vista, l'amore del cosmo, della divinità, del mondo divino, ha fatto che nella vita quotidiana noi abbiamo accesso a un tipo di Dharma, che è realmente l'espressione della compassione del cosmo. Perché immaginate che da un giorno a un altro perdiamo anche la memoria, 10 anni dopo, 20 anni dopo, è come se abbiamo fatto niente. In realtà, quando prepariamo qualcosa il giorno prima, il giorno dopo ritroviamo e si può proseguire la vita. Immaginiamo che ogni volta perdiamo la memoria. Dunque in realtà siamo già messi nella via di un tipo di evoluzione che è molto lenta. La via iniziatica è l'evoluzione più veloce, ma qualche volta è difficile evidentemente di supportare questa velocità. Ma se no, viviamo già un tipo di Dharma, con tanti karma, ma viviamo già un tipo di Dharma.
Dunque il Dharma è che la memoria la conserviamo. La memoria è ciò che è più importante per noi. Per esempio, se possiamo parlare dell'Egitto antico, della Grecia antica oggi, è perché abbiamo la memoria sulla forma delle pietre, di ciò che rimane come templi, piramidi, eccetera. La memoria è una cosa a lavorare, ci responsabilizza la memoria. A me mi piace molto questo argomento della memoria, perché fa parte anche della via della disciplina. Per arrivare a disciplinarsi, il corpo e i diversi corpi sottili dell'essere umano devono arrivare a memorizzare la nuova disciplina, digerire la nuova disciplina, eccetera, eccetera. È una memoria che si può trasmettere prima. Spesso l'umano trasmette ai genitori, alle generazioni future una memoria ma lavorata incoscientemente. E poi i bambini prendono sulle spalle questa memoria che è il peso. Non è che è pesante, ma il peso che non sanno che cosa fare con questa memoria, visto che è incosciente. Invece se lavoriamo su noi stessi con diverse discipline autentiche che hanno lo scopo, lo sviluppo dell'essere umano di uscire almeno di qualche limiti e di entrare verso un tipo di libertà più larga, questa memoria poi si trasmette anche a livello della sessualità. Generazioni future, le memorie. Tutto è memoria. Tutto è memoria. E a questo punto rinforzare le nostre radici e anche se abbiamo ricevuto il karma della famiglia, della nazione e del mondo intero, dell'umanità intera, non dobbiamo per forza rifiutare questo legame, perché la nazione, la razza, l'umanità intera ci ha dato anche delle potenzialità. A noi di scegliere che cosa lasciare, che cosa trasformare, che cosa conservare. Dunque è un atto di coscienza, sempre di coscienza. Spero che è chiaro per voi. Come l'ho detto prima, non è sempre facile perché può andare all'opposto di ciò che avete imparato, l'educazione, eccetera. Dunque, per fare un breve riassunto, non siamo da soli. Qualsiasi cosa che facciamo, siamo collegati a dei mondi. Credere o non credere è la stessa cosa, siamo collegati. Se continuiamo delle abitudini, possiamo essere posseduti e fare la volontà di altre intelligenze. A noi di scegliere. La coscienza che siamo noi esseri umani delle porte tra il mondo invisibile e il mondo visibile. Una porta significa che è noi che dobbiamo avere le chiavi e non un'altra persona. I grandi saggi come Gesù, Buddha hanno pronunciato questa parola fantastica: io sono la porta. E loro dicevano la porta del mondo divino, perché tramite loro era possibile di andare verso ciò che è eterno, che è immortale, eccetera. Un dittatore è una porta, ma meglio di non attraversare questa porta. E tutti noi siamo una porta. Anche i rapporti tra di noi, per esempio l'amicizia, è basato su questa cosa.
Se l'amicizia è basata soltanto sulle apparenze, è debole. È debole. La via dell'amicizia è di attraversare la porta dell'altro per scoprire realmente il mondo di cui lui è il rappresentante. Poi mi permetto una piccola chiave, senza pretesa, ma lo so che è molto importante, è che se vogliamo, per esempio, da una coppia, una famiglia, un'associazione, un'amicizia, rinforzare i rapporti, non di proteggere l'altro, perché diventerà possessiva, di proteggere l'amicizia. Significa di capire che cosa è, che cosa rappresenta questa parola, e di andare verso l'origine dell'amicizia, la sua origine divina. L'amicizia, come l'amore, la saggezza, la libertà, che sono delle grandi virtù, sono dei cammini in realtà. Dei cammini dove possiamo camminare. Dunque, due persone che si amano, per proteggere il loro amore, devono proteggere l'amore e non l'altro. Che se l'amore o l'amicizia è protetto, proteggerà dopo le due. Sono delle leggi e delle virtù. Ma di uscire dal concetto dell'amore che abbiamo, di uscire dal concetto dell'amicizia che noi abbiamo e di andare verso l'origine dell'amicizia e dell'amore. Allora questa è una via fantastica e vale per tutte le virtù, la fratellanza, la libertà, la giustizia, la maternità, la forza, l'intelligenza, che sono delle virtù. Chiudo la parentesi, per me era molto importante di dire questa cosa. Dunque, io penso che ho fatto più o meno un giro che è come una piccola introduzione. Abbiamo un'ora fa terminato un quaderno fantastico sul karma, abbastanza denso, che sono molto felice di presentarvi, che parla di ciò che vi ho parlato, ma che sviluppa più, evidentemente. È un quaderno di studio della tradizione Sena che è molto importante, perché spiega realmente i mondi sottili, ma anche gli abitanti, gli spiriti, i geni, i gregori, e come sono collegati ai nostri desideri, ai nostri sentimenti, ai nostri pensieri, eccetera, eccetera. Dunque c'è tutti i dettagli dei mondi, come sono strutturati in armonia con la struttura dell'essere umano, come si fanno le alleanze, le affinità, le scritture anche quando pensiamo e come scrivere nel mondo, nei mondi invisibili. Dunque questo quaderno spiega realmente una base fondamentale. Il suo costo è 18 euro. Dunque alla fine, se lo volete, lo potete consultare, penso che abbiamo qualche copie. Adesso se avete una domanda o due domande, con piacere io provo di rispondere. Prima ho parlato della via del Dharma, la via del centro. Sì. Può essere assimilata alla via del Tao cinese? Cioè la via del non fare? Sì, la via dell'essere, di non essere, di fare, non fare. Ma in realtà tutte le culture hanno parlato della via del mezzo. Perché? Perché siamo degli umani e la via del mezzo è rappresentato dalla nostra colonna vertebrale. Poi c'è, tra virgolette, il male e il bene. Ma la via del mezzo è la nostra colonna vertebrale. Dunque tutte le culture l'hanno parlato. La via del mezzo è nel Tao, il simbolo del Tao, che è in realtà Dio, è questo serpente che separa le due.
e che rappresenta che la forma della nostra colonna vertebrale. Esattamente. Il Tao è il matrimonio di ciò che è in movimento con ciò che è immobile. Questa è un po' la via della meditazione, sia seduta sia in movimento, ma il Tao è il sinteso dei movimenti del cosmo, della natura, eccetera, uniti al movimento, al primo movimento, il movimento delle origini, che la tradizione giudeo-cristiana ha chiamato il verbo originale. Ma tutte le tradizioni in realtà sono insieme. Poi la forma è diversa, ovviamente, perché un popolo si esprime così, un popolo si esprime così, ma questo è secondario. Ciò che ha a ritrovare è l'origine. Ma questo simbolo è fantastico del Tao. Allora sì, per rispondere direttamente, sì, il Tao parla realmente della via del mezzo. Sì, sì. Prego. Nell'incarnazione, no? La reincarnazione? Incarnazione. A livello cosmico ci incarniamo sia esseri umani che animali, no? In tutto questo, gli animali. No, noi siamo umani, ci incarniamo sempre come degli umani. Invece, l'animale che ruolo c'ha? L'animale, sì, allora questa è una domanda essenziale. L'animale rappresenta il nostro orizzontale, perché noi siamo metà animale e metà un mistero. Perché? Perché in realtà non siamo realmente degli esseri umani, siamo degli umani in divenire. Stiamo facendo un percorso tutti noi per diventare degli umani come è stato voluto all'origine. Qui siamo nel percorso di diventare l'essere umano che avrà dopo il suo compito vero nel cosmo. Per il momento non siamo ancora, abbiamo la forma, ma non il comportamento interiore e esteriore. Dunque l'animale è importante perché l'animale, se vediamo la sua colonna vertebrale, è orizzontale. La colonna vertebrale dell'essere umano è verticale e formano la croce. Questa croce è un obbligo per noi di viverla. Già ci stiamo sbagliando facendo male agli animali, perché in realtà è come fare male alla metà di noi. E visto che l'eredità della sopravvivenza che abbiamo ricevuto viene dagli animali, loro sono i maestri della sopravvivenza. Qualsiasi animale nella natura come si dice, si adatta. Noi, 3 giorni nudi nell'Amazzonia. Non è sicuro che siamo viventi dopo. Facciamo male agli animali, perdiamo tutte le eredità della sopravvivenza. E se siamo onesti, oggi pensiamo soltanto alla sopravvivenza, come sopravvivere, come mangiare, come avere un tetto, si dice così, una casa, eccetera. Non pensiamo mai a vivere. Il compito dell'essere umano è di vivere, non di sopravvivere. Sono gli animali che hanno portato questa sulla terra, ma l'animale fa parte di noi. L'animale è la anca e l'essere umano è la colonna vertebrale. Ma noi dobbiamo vivere le due affinché di armonizzarsi. La prova, quando la notte siamo animale, la colonna vertebrale è orizzontale, oppure se vogliamo dormire in piedi, contro il muro possiamo provare, ma a mio avviso, dunque siamo così e facciamo tutti i giorni questa cosa, tra l'animale e l'uomo, sempre, per mostrare che in realtà con umiltà dobbiamo prendere cura di questa sfera animale che ci collega con la madre terra. L'animale, lui, è perfetto, un leone è 100% un leone e non ha nessun lavoro a fare su di lui. Avete dei gatti, dei cani, un cane non ha nessun lavoro da fare e non ha a diventare un umano.
Loro aspettano invece che gli umani diventino realmente degli umani. E non sono contenti vedendo che gli umani non sono degli umani. Hanno la forma, ma per loro è una menzogna, perché la vita interiore o le abitudini bene lavorate, in realtà nessuno può mentire a un animale. Perché? Perché lui è 100% lui. Quando qualcuno di noi comincia a andare verso l'autenticità di ciò che siamo, è più difficile di mentire. L'autenticità rivela se l'altro è autentica o no. Dunque noi, l'animale è importante, perché è il trampolino. E se siamo onesti, noi sogniamo di fare come loro. Sogniamo di volare o nell'acqua come il delfino. Sogniamo perché loro sono la nostra forza. E se qualcuno vuole andare verso gli angeli, che è un regno superiore dopo l'uomo, gli angeli guardano come siamo noi con coloro che hanno una coscienza più ridotta. Non significa che sono inferiori. E senza gli animali non possiamo vivere, senza i vegetali non possiamo vivere e senza i minerali non possiamo vivere. Dunque se i rapporti con l'animale dentro di noi e all'esterno non è buono, l'angelo chiuderà la porta. L'essere umano è tra l'animale e l'angelo. È un posto particolare. L'umano, il suo compito nel creato è di unire ciò che è inferiore con ciò che è superiore a lui. Significa che un umano vero, da un punto di vista, non esiste realmente, ma è l'animale che fa l'unità con l'angelo. E allora l'essere umano appare come l'unione di ciò che è, tra virgolette, inferiore con ciò che è superiore. Dunque l'animale è importante. È importante. L'animale ha la percezione dei mondi invisibili, o meglio, ha una consapevolezza diversa rispetto a noi dei mondi invisibili? Sì, ma sicuramente. Tanti animali vedono l'aura, ma per loro non è un sforzo, è naturale, perché non hanno la stessa visione, non hanno le stesse sensi. Poi ci hanno dato un'eredità fantastica. I 5 sensi, il respiro, muoversi, la maternità, la vita sociale anche, è loro che l'hanno iniziato. Noi abbiamo ricevuto un'eredità che dovremmo normalmente perfezionare nella sottigliezza, nella bellezza, nella grandezza del regno umano. Tutto ciò che hanno iniziato gli altri regni si trovano. Noi siamo verticali, ma siamo come dei vegetali superiori, sono tutti verticali. Dunque tutto ciò che esiste nella natura esiste anche nell'essere umano che ha il compito di divinizzare tutto, anche se tutto è divino già, ma di rendere sempre più bello, grande, eccetera, con la grandezza, la nobiltà del regno. Che regno non è una parola così, regno significa essere regale, significa di essere degno, di essere fiero, di essere un essere umano e davanti ai mondi superiori, di essere rappresentante del mondo umano, affinché si parla un po' meglio di noi. Perché magari se dovevamo mettere una nota, se le intelligenze, un angelo deve mettere una nota guardando l'umanità, forse la nota sarà inferiore a 5. Per non dire a 0, no, è un scherzo, l'ho fatto apposta. Sì, l'animale dunque è molto importante e hanno delle percezioni diverse. Anche la visione della vita è diversa. Una cosa importante è che noi condividiamo la stessa aria con loro. Noi vediamo gli animali, ma anche loro ci vedono. E questo non pensiamo sempre. Come loro ci vedono realmente. Noi incontriamo un gatto che ci guarda così. Non sappiamo le domande, ma sono così, non sapevo come lui ci guarda. E questo è un mistero. Quando andiamo nella foresta abbiamo l'impressione di essere da soli. Ci sono gli spiriti della natura, ma c'è tanti animali che sono nascosti
e tanti occhi che ci guardano e poi si telefonano. Guarda questo mistero, questo straniero, questo extraterrestre che viene a casa nostra. Mi piace le cartoon. Come si dice cartoon? Sì, sì, è un base ma è molto importante di guardare i cartoon, è più piacevole. Dunque tutto è vivente, lo sappiamo, e dunque sì, l'animale è importante. Tutte le tradizioni hanno voluto mettere avanti l'importanza dell'animale nella vita. Un uomo non uccide l'animale, ma lo conduce verso i mondi superiori. Ciò che ha mostrato l'Egitto antico. Questo umano con il lupo, per esempio, con l'uccello, il chacal, con l'ibis, il dio Tot, eccetera, eccetera, per mostrare che in realtà gli animali ci possono aiutare nella vita quotidiana, ma soprattutto nella vita iniziatica. Loro che hanno le chiavi anche. Hanno le chiavi, perché l'animale esiste sulla terra, perché esiste anche nei mondi superiori e anche i saggi dell'antichità hanno visto nelle stelle le forme degli animali. Perché qualsiasi cosa che esiste nella natura, noi vediamo soltanto la superficie, ma l'origine di tutto c'è, se io voglio parlare come l'Egitto antico, c'è un Dio. C'è un'origine, ciò che hanno voluto mostrare nell'astrologia dell'antichità. La vera astrologia collega il cielo e la terra. Ciò che è in basso esiste in alto e viceversa. Va bene? Forse possiamo fermarsi? Sì? Allora io con tutto il mio cuore vi ringrazio, sono veramente felice. Non esitate a consultare qualche minuto questo quaderno fantastico. Abbiamo, non so quante copie abbiamo? Sì, 6 copie, ma se qualcuno lo vuole, noi facciamo la riproduzione, abitiamo a Perugia e poi ci mettiamo insieme. Se mai volete lasciare la vostra mail, visto che facciamo anche qualche volta degli incontri, potete lasciare la vostra mail. Tutto il meglio per la vostra vita. Grazie. Prego.